...malato, poriandoli, trombette, selle filanti, roba antica dicono tanti. Siamo nel secolo del progresso, sotterriamo Carnevale sotto un cipresso. Lasciate far a me che sono dottore, Carnevale malato di cuore, con una cura di pericinino, morirà dalla sera alla mattina. Non vi fidate di balanzone, che è il Dottorone, volete salvare il Carnevale? Cucinate una cena colossale, polli, bistecche, salamine, torte, spavanti e pasticcini. Vedrete allora se il Dottor vero verrà a far festa in manutenzione. Ora vieni. Haha, cari cattone, e io ci metto il mio ghiatrono. Giuppete, giuppete. Che torno? Che torno, che canzoni. E poi? E poi manca i tuoi maccheroni. Ghiscire e maccheroni, siamo tutti i gran mangiorni.